Ciao ragazzi, oggi sono su Minecraft per mostrarvi un nuovo tutorial. Oggi vi mostrerò come fare una farm automatica di carne di polli infinita e anche di piume. Allora, iniziamo a costruire. Allora, fare questa farm non è molto difficile, vi serviranno poche cose. Allora, 2 hopper, cioè 2 tramogge, un dispenser, un comparatore di redstone, un ripetitore di redstone, un secchio di lava, un blocco qualsiasi di costruzione, quantità dovete scegliere voi, e poi 2 slab qualsiasi, una cesta e il vetro se volete metterlo per vedere cosa accade nella vostra farm. Allora, iniziamo. Bene, una cesta dobbiamo mettere, una tramoggia qui e qui ci mettiamo un bel slab. Adesso qui mettiamo il vetro, qui possiamo coprire. Adesso qui dobbiamo metterci il dispenser, aspettate, rivolto di qua verso dentro. Qui rimettiamo questi blocchi. Adesso sul dispenser mettiamoci un altro hopper, il secondo, e i hopper si tolgono davanti ai piedi. Adesso qui dobbiamo metterci il secchio di lava. Ora possiamo chiudere questa parte e dobbiamo procedere con quest'altra. Qui mettiamoci un slab, il secondo slab, e qui facciamo così. Questo facciamolo alto 3 o di più, il minimo di altezza è 3. Ok, e qui dentro ci metterete i vostri polletti e lo faremo tra poco. Adesso qui mettete il comparatore così come l'ho messo io, i 2 cosi rivolti verso il dispenser. Dopodiché qui costruite questi altri 3 blocchi di così. Ora mettete l'unico ripetitore che avete rivolto di là, poi un altro blocco. Adesso metteteci la redstone, prendiamo la redstone. Così. Perfetto. Adesso vi chiedete come funzionerà. Qui potete già vedere il funzionamento. Vedete, stiamo a 15 polletti. Allora, qui dentro ci metteremo le nostre galline. Allora, clear. Guardate, chicken. Allora, mettiamoci un bel po' di galline. Così inizia a funzionare. Ora potete pure chiuderlo se volete, io lo chiudo perché preferisco chiuderlo. Qui faccio un po' così. Adesso quando andranno le uova qui dentro, questo qui le uova le farà schiudere. Adesso le metto io perché i polli ci metteranno un po' di tempo prima di poterle fare. Guardate, allora buttiamole qua dentro, vedete? Guardate qui, il dispenser sta buttando le uova e infatti non è uscito nemmeno niente da queste uova, perché nelle uova, lo sapete, non è che escono sempre le cose. Ok, mettiamo altri 2 cosi di uova, vediamo se adesso esce qualcosa. Sì, vedete, è uscito un polletto. Adesso quel polletto, vedete, non brucia. Appena lui crescerà diventerà più grande di mezzo blocco. Toccherà la lava, si brucerà, il suo drop andrà nella tramoggia e andrà qui. Cioè il drop, la carne cotta e la piuma. Ecco qua ragazzi, avete finito. Adesso possiamo fare anche un bel design se vogliamo. E io ho preparato anche dei blocchi per fare design e voglio provare a farlo. Non so cosa uscirà o come uscirà, ma proviamoci.
Ragazzi, ho fatto la testa di un polletto, guardate. Lo so, fa schifo, vero? Però nella vita, ricordate, bisogna sempre provare. Anche se vanno male le cose, non fa niente. L'importante è averci provato. Forse devo uscire più piccolo, aspettate. Sì, sì, guardate. Così. LOL. Vabbè ragazzi, questo video termina qui, spero che il tutorial vi sia stato utile. Se vi è stato utile ditemi nei commenti. Ciao a tutti e alla prossima. Ciao ragazzi.